l'organizzatore del convegno era da Porticcio, quello di Betania, non faccio i nomi perché sono qui. E donare è molto importante. Pensate che la prima legge sulla produzione degli occhi, quindi che portava la firma di un grande statista che oggi abbiamo tanto bisogno qui da noi, ormai in Italia abbiamo giunto insomma ad avere tanti politicanti. Quando lei diceva i nostri politici, più tra virgolette, non lo metterei perché siamo così piccolini, quindi la prima donazione è quella degli occhi, insomma, che portava la firma di Dogliocchi, allora con un grande statista che era Uccide De Castro, portava nel 1953. Da quella parte in poi praticamente l'Italia ha cominciato a capire qual è l'importanza, soprattutto adesso si parla dell'osso, si potrebbe parlare dell'adozione del sangue, dell'estaminale, di quant'altro. Chiaramente è importante perché donare significa dare una parte di sé agli altri, a quelli che in quel momento ci hanno bisogno. Certo, la donazione molte volte dovrebbe iniziare dalle scuole elementari, perché lo sapete anche per quanto riguarda l'azione del midollo osseo, non è che tutti possono donare il midollo osseo, insomma, chiaramente dovrebbero stare in un certo tipo degli anni, tra 18 e 36 anni, avere certo anche una vita, condurre una vita sana, non avere dei problemi. Quindi bisognerebbe iniziare dalla scuola, iniziare praticamente dalla prima infanzia ad educare questa nostra Italia, questo nostro paese, insomma, che in fondo ancora oggi risale agli ultimi posti per quanto riguarda anche le donazioni, insomma, cioè, nonostante ci sono stati dei progressi dobbiamo ancora crescere. Quindi è importante aver voluto fortemente questa associazione che si possa radicare nel territorio, insomma, la famiglia Musteo da tanti anni va avanti da sola o accompagnata magari dall'istituzione a fare questo, ed è molto lusinghiero per la professoressa Musteo, per il figlio, l'ingegnere, per il nostro collega medico, insomma, che quindi praticamente è importante questo fatto. Quindi è importante sensibilizzare le coscienze e spero che questa associazione di ricavi possa avere, come dire, molto in questo nostro territorio che è veramente importante da una parte